portare i giocatori a vivere meglio nella società, il rispetto, contribuendo evidentemente al sviluppo delle competenze dei giocatori e anche di tutti quelli che sono vicino allo sport. Allora, vediamo un po' che cosa è la performance sportiva. La performance sportiva, nel sport bisogna preoccuparsi del giocatore. Il giocatore è al centro del gioco. Il giocatore è lui che è importante, e evidentemente la squadra. Io ho messo la dimensione tattica e tecnica, ho messo capire il gioco per giocare bene. Questa dimensione tecnica è una priorità nella formazione. Se volete avere buoni giocatori, devono capire dove andare sul campo, perché prendono delle decisioni, e questa dimensione tecnica deve essere insegnata dai più piccoli ai più grandi, sempre nella continuità della formazione. Vicino a questa dimensione tattica c'è la dimensione evidentemente fisica. Oggi i giocatori si allenano fisicamente, sono sempre più potenti, la forza, la velocità e anche a livello psicologico devono avere le motivazioni giuste che permettono di mettere in valore la dimensione tattica e anche la dimensione fisica. Questa performance voglio far vedere l'ultima partita dell'Iolla, che hanno fatto una metà bellissima, dove andiamo a vedere come hanno fatto questa metà in relazione con le competenze di comprensione, le competenze fisiche e la motivazione. La capacità a mantenere il possesso del pallone è importante. Evidentemente questa capacità, anche sotto pressione, anche quando non è facile mantenere la palla, è un fatto collettivo. Il sostegno al portatore della palla deve essere essenziale. Il sostegno vicino, ma anche il sostegno di lontano. Capacità a avanzare, a sostenere. Ho preso questa fase di gioco, però la vediamo oggi molto spesso fatto da tutte le nazioni. Questo si chiama rugby di movimento. Il movimento è la priorità, mantenere il possesso, provando a trovare le debolezze della difesa dell'avversario. Allora, si vede bene che non si può giocare a rugby senza lavorare nella prima formazione su tutte le dimensioni che questo gioco obbliga di avere per i giocatori. Allora parliamo di un club, di una federazione, come organizziamo un progetto. L'importante quando si fa un progetto di capire la storia del club, la storia di una federazione e la volontà di creare un'identità. Non tutti i club, non tutte le nazioni giocano lo stesso rugby, però avere un'identità è importante. Io voglio prendere l'esempio di Toulouse, che è stata la mia squadra come giocatore per 10 anni come allenatore, dove abbiamo provato negli anni 81, quando sono ritornato lì, che la
squadra non andava bene, non avevamo risultati, abbiamo messo un progetto attraverso la volontà di creare e mettere a posto un gioco che era piacevole per i giocatori e piacevole per il pubblico. E questa volontà di rendere, di dare la visibilità al rugby di questo club è stato la nostra prima priorità. Se vogliamo che questo funzioni bisogna prendere l'insieme, la globalità delle persone che vanno a intervenire in questa cosa. Prima il Presidente e il Consiglio del Presidente, i dirigenti, dopo il manager con il staff tecnico. Qui nei club non c'è solo un manager che è anche l'allenatore, c'è un manager, sono allenatori, quelli che si preoccupano degli avanti, dei trequarti. Il staff tecnico è molto importante e c'è i giocatori, questo sulla verticalità. Allora come mettere alla disposizione di tutti il progetto che vogliamo mettere a posto? Ma sull'orizzontalità ci sono anche le istituzioni sono la scuola, l'università, tutta la comune, tutte le istituzioni che possono partecipare alla vita di un club. Poi ci sono gli sponsor, poi ci sono la stampa è molto importante perché quando la squadra funziona la stampa è positiva e non dobbiamo dimenticarle nel progetto. E faccio la differenza tra i supporter, i tifosi che sono sempre lì anche quando si perde e il pubblico che viene quando ci sono risultati e quando c'è un bel gioco. E ci sono tanti altri componenti che devono essere dove attraverso il progetto devono interessarsi al club. Allora, questo modo di pensare il rugby è un modo sistemico, globale, dove tutti hanno una responsabilità, tutti sono i campioni, devono essere i campioni del progetto. Allora, il progetto di club bisogna avere una visione, dire dove vogliamo andare, bisogna già fare il bilancio della situazione attuale, però la prima cosa è di dire dove andiamo e per quanto tempo. Se diciamo dobbiamo riuscire tra 20 anni, evidentemente è una stupidità. Dobbiamo calare il tempo in funzione di quello che siamo capaci di fare nel momento. E bisogna evidentemente essere capaci di analizzare le cose, che cosa si è passato per arrivare alla situazione attuale e che cosa dobbiamo cambiare in funzione della visione e cercare delle proposizioni. Questo vuol dire avere degli obiettivi di risultato. A Tolosa abbiamo detto vogliamo vincere, è evidente, ma vogliamo vincere con un gioco che va a piacere a tutti, ai giocatori, al pubblico, alla stampa, a tutti. Questi risultati devono non arrivare forse presto, bisogna prendere il tempo e lasciare il tempo di fare il suo effetto. Gli obiettivi di performance, quale gioco vogliamo fare e bisogna definirlo, quale formazione dobbiamo dare nel club a tutti i giocatori, dai piccoli e più grandi. La difficoltà è che nel club qualche volta
sono allenatori che non pensano lui sullo stesso modo e non portano presso i ragazzi e anche a livello più alto il stesso discorso e la stessa metodologia di insegnamento e di perfezionamento dei giocatori. Allora, a questo punto non può funzionare. Dobbiamo avere sempre un obiettivo di performance che è basato su una metodologia che va a toccare i più piccoli fino ai più grandi attraverso un stile di gioco, un'identità di gioco. E poi dopo, evidentemente, gli obiettivi che permettono di gestire nel tempo, il corto e il lungo. Allora, se arriviamo a questo, evidentemente arriviamo a avere una coesione e un spirito di squadra che può essere interessante, perché il progetto deve essere portatore di motivazione. I ruoli di tutti e le responsabilità devono essere chiaramente detto a tutti. Tutti devono essere il campione del progetto. E questo legame tra tutti evidentemente va a sviluppare una cooperazione che va a essere positiva, perché tutti vanno a sapere che cosa devono fare all'interno del progetto. E questa è un'influenza evidentemente sul spirito di squadra e evidentemente il modo del management attraverso il presidente, il staff e il giocatore va permettere di fidelizzare tutti. Questa è la volontà evidentemente di lavorare insieme. Utilizzare la ricchezza del club deve passare evidentemente per un progetto che va essere per quelli che vanno a metterlo a posto possibile, non essere troppo esigente nel progetto, perché se non funziona tutto va a diventare difficile. Allora il spirito della squadra evidentemente è di creare una dinamica collettiva che tutti vanno a partecipare. Bisogna dare a tutti la possibilità di essere efficaci, nel senso che per avere l'efficacità bisogna liberare i giocatori, liberare i dirigenti, responsabilizzare tutti e portare tutti a partecipare. E direi che creare attorno al gioco e al management, creare una dinamica che va portare a più di libertà e evidentemente a più di creatività. Qualche volta bisogna innovare, cercare, perché nel rugby le regole cambiano, i mezzi economici per avanzare cambiano e si deve innovare, si deve fare prova di creatività per avanzare. Sono importanti prendere sempre, quando si prende una decisione per cambiare quello, per innovare, è importante che la possibilità di riuscire sia sempre presente. Se proposiamo una questione, se è troppo difficile, forse i giocatori vanno farlo, però non vanno farlo con piacere. È
necessario di sempre proporre, quando andiamo verso le novità, delle cose che sono accessibili. Allora, bisogna essere attenti a non dimenticare la gestione del tempo necessario, non parlare troppo, rimanere sempre modesti nella parola, non pensare. Ho visto stamattina nel giornale francese un presidente del club, non direi quale, che dice: quello che io voglio essere campione di Francia. Vabbè, non è sicuro, Se lui aveva detto: la mia ambizione forse tra poco tempo è di arrivare a giocare con i migliori, forse di arrivare alla più bella performance per essere campione italiano, è diverso.